Ciao a tutti, benvenuti sul canale Muay Thai Nak Muay Stories. Il combattente di questo video è il famoso Kong Sak Sit Bon Me, uno degli ultimi veri top yod del nuovo millennio. Kong Sak inizia ad allenarsi e combattere all'età di 9 anni, inizialmente con il padre e con lo zio, il famoso Chang Puek. Kiat Songrit, detto The Elephant Power, un forte combattente del periodo d'oro della Muay Thai che di sicuro non ha bisogno di presentazioni. Dopo due anni, Kongstack si trasferisce al campo sit-ball me per poi finire la sua carriera al famoso PK. Una carriera comunque fatta di 225 match con 163 vittorie, 60 sconfitte e due pareggi. E soprattutto costruita su vittorie contro i più forti del suo periodo, infatti ha battuto campioni come Yodouicha quando era al top, Pech Bonju, FA Group, Saek San, Jomtong Chuatana, Nong Go, Trijek e tantissimi altri. Dall'anno 2010 al 2013, in questo arco di tempo, il migliore della sua carriera, ha conquistato molti titoli. Diventa campione della Thailandia in 126 libbre e eh, campione dell'Umpini in 126 libbre. Un titolo che riconquisterà anche poi nel 2011 e 2013, nelle 130 libbre. Conquista anche il titolo di campione del mondo WMC, nelle 130 libre ma soprattutto nel 2010 riceve il premio di miglior combattente dell'anno il migliore premio che ogni Nak Muay possa conquistare è stato veramente un forte campione poi dal 2016 inizia a combattere spesso anche all'estero vincendo anche con tanti forti combattenti Farang io personalmente preferivo quando combatteva in Thailandia perché ho detto uno degli ultimi top yod perché c'è da dire una cosa che soprattutto poi dopo il covid il livello si è molto abbassato e anche eh, soprattutto quello eh, dei match dove ci sono cinture in palio che a volte anzi molto spesso ultimamente vengono disputate tramite accordi e solo per accordi Detto questo, vi consiglio di andare a vedere i suoi match, ce ne sono molti su YouTube. Se il video vi è piaciuto iscrivetevi al canale, condividetelo, mettete mi piace, e al prossimo video. Ciao a tutti!